Mi chiamo Jeremy Kemp Voglio presentarvi una persona speciale stasera Lei è la mia fidanzata, Melissa Forza, alzati piccola Coraggio, alzati Eh già, sono impegnato, mi dispiace A inizio anno abbiamo ricevuto delle brutte notizie Delle notizie orribili Stasera possiamo fare qualcosa di speciale per una persona speciale Esprimiamo un desiderio Grazie Fa che guarisca Ecco a voi un artista che è stato indetta alle classifiche con 32 singoli E che ha venduto 4 milioni e mezzo di album Diamo il benvenuto a Jeremy Kemp Ti vuoi sposare? Sì Ma lei guarirà? Non lo so, mamma Figliolo, hai soltanto 20 anni Conosci questa ragazza da poco Sono destinato a stare con lei Non so dire perché, lo so e basta Voglio che tu sappia che in qualunque caso In qualunque circostanza Io sarò con te Ogni passo, ogni momento Sarò con te Ci sono e sono pronto a tutto Prometto di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita Sarò l'amore della tua vita e la tua più grande fan E se fosse questo il mio destino? Smettila Sei tu quella forte, non io Io ho solo tante domande Che cos'altro posso fare? Continuo a pensare Che se la vita di una sola persona cambierà grazie a quello che sto attraversando Non le sarà valsa la pena Che cos'altro